1 sinistra, 3 vai, 3 vai, 10 sinistra, 3 vai, 50 e destra 4, 4 per accenno sinistro, non tagliare, per accenno destro lungo chiude, lungo chiude, subito frena a sinistra, 3 non tagliare, subito frena a sinistra, 3 non tagliare, per accenno destro 50, frena a sinistra, 3 gira non tagliare, per destra 3 lunga lunga, occhio le gomme dietro, vai, lunga lunga, E ancora destra 4, per accenno sinistro vai, vai, 50 a destra, 3 non tagliare, 3 non tagliare, stai dentro, per accenno sinistro lungo, per destra 3, tieni, 3 tieni e subito dopo questa frena, sinistra 2 non tagliare, scivola, l'altra marcia, l'altra marcia Rossi, tieni la volta vai, vai, tieni giù, destra 3, no, no, vai, vai dentro, accenno sinistro, destra 4 lunga, lunga, 10, accenno sinistro lungo, 2 volte, 2 volte, accenno sinistro lungo 2 volte, e subito sinistra, 3 no, 3 no, 10, calma eh, sinistra 3 vai, frena destra 2 gira, non tagliare, tieni giù, tieni giù, sinistra 2 gira, non tagliare, 2 gira, 10, destra 3, non frenare in curva, destra 3, dentro, sinistra 3, vai, vai, per destra 4, 4, a rai diventa 3 lunga gira, 3 lunga gira, stai dentro, è qui nel caso, 80, dentro, dentro, 80, sinistra 4, lunga lunga, 4 lunga lunga, ascolta, frena sinistra 3, gira sporca, non tagliare, per la destra, per la attenzione sinistra, 3, 2 tempi, chiude, 3, 2 tempi, chiude, traiettoria, e subito sinistra 2 gira, no, occhio a questa, occhio a questa, stai dentro, stai dentro, stai dentro, stai dentro, bravo, 20, sinistra 3 gira, sporca, non tagliare, per la attenzione destro, lungo lungo, vai, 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 a rai frena, sinistra 3 gira, non tagliare, 3 gira, non tagliare, 30, occhio, gira a sinistra, ascoltami, eh, ci sei rosti? Gira a destra, 50, frena su ponte, destra 3, su sinistra 2, scondesso sporco, 2, scondesso sporco, 10, accendo destro, sudosso, 50, accendo sinistro, per l'accendo destro, per l'accendo sinistro, lungo, lungo, diventa 4, vai, 4, vai, diventa 4, 4, 4, vai, per l'accendo destro, lungo, 50, accendo destro, alla pianta diventa 4, vai, traiettoria, rosti, dai, 4 vai, sinistra 4, lunga, chiude 3 allo spiazzo, chiude 3 allo spiazzo, occhio, se è sudice di qua, eh, chiude 3, 30, accendo destro, lungo, vai, guida per bene, rosti, 80, accendo sinistro, lungo, allo spiazzo, chiude 3, non tagliare, allo spiazzo, chiude 3, non tagliare, per accendo destro, vai, per accendo destro, vai, 100, al palo destra, 4 lungo, sudosso, non tagliare, per accendo sinistro, sconnesso, accendo sinistro, sconnesso, per accendo destro, per accendo destro, per accendo sinistro, sudio destra, 2 scende, 2 scende, per sinistra, 2 gira, non tagliare, 2 gira, non tagliare, l'altra marcia, per accendo destro, dai, finita, per accendo sinistro, per accendo destro, frena, destra 4, chiude, apre, frena, destra 4, chiude, apre, per 10, accendo destro, sudio sinistro, 2 sul ponte, 2 sul ponte, dai, dai, 50, dai, 50, destra 4, vai, 30, e destra 3, 3, per accendo sinistro, dopo, dopo c'è l'accendo sinistro, dai, Rosti, per accendo sinistro, per destra, 3, 3, 10, sinistra, 3 gira, non tagliare, 3 gira, non tagliare, chiude, eh, chiude ora, eh, vai, vai, tieni, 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 bravo, 20, sfiora sinistra, per destra, 3, 2 tempi, ai palli, chiude, ai palli, chiude, 10, tornate sinistro, vai, dai, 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 Dio, cane, tornate destro, no, oddio, cane, il paure,